Swim, ball! Noi lo portiamo al mare. Swim, ball! C'è una pallina e poi deve fare così. Alla palla, quando va su. Torna sempre giù. Swim, ball! Swim, ball! Carica e colpisci. Se la corda arriva in cima sei il campione. Sfida i tuoi amici. Vince chi gioca. Swim, ball! Una valigia di divertimento. Gocchi preziosi. Swim, ball! Come funziona? Prendi la pallina e... Ma non gioca lo sport! Spacca, zio. Come si fa a vincere? Non ne ho idea, però voglio troppo giocarci. Swim, ball! Swim, ball! Carica e colpisci. Se la corda arriva in cima sei il campione. Sfida i tuoi amici. Vince chi gioca. Swim, ball! Una valigia di divertimento. Gocchi preziosi. Swim, ball! L'hai conosciuto anche in cima? Sì, swim, ball! Come funziona swim, ball? Come il tennis. Così. Spacca di brutto. Swim, ball! Swim, ball! Carica e colpisci. Se la corda arriva in cima sei il campione. Sfida i tuoi amici. Vince chi gioca. Swim, ball! Una valigia di divertimento. Giochi preziosi. Swim, ball! Come si chiama questo gioco? Swim, ball! Swim, ball! Swim, ball! Swim, ball! Baccia da giù. Spacca, zio. È come un tennis. Swim, ball! Swim, ball! Carica e colpisci. Se la corda arriva in cima sei il campione. Sfida i tuoi amici. Vince chi gioca. Swim, ball! Una valigia di divertimento. Giochi preziosi. Come si chiama questo gioco? Swim, ball! Swim, ball! Swim, ball! Swim, ball! Noi lo portiamo al mare. È da regalare. Ti diverti, eh! Swim, ball! Swim, ball! Carica e colpisci. Se la corda arriva in cima sei il campione. Sfida i tuoi amici. Vince chi gioca. Swim, ball! Una valigia di divertimento. Giochi preziosi. Sfida i tuoi amici.